fabbro, di traffico liquido. La fisionomia di questo fabbro, traffico liquido, dall'occhio squercio, cagionato dal perpetuo pubblico sguardo protuberante nella stiva ricerca pratica, che minimo scenario di luce al fondo del tubo lungo inferno. Il corpo plastico, amorfo per definizione e deformazione professionale, si adatta alla forma del contenitore, lungo gli snodi delle perpetue giunture, scivolando sinuoso, nonché tattico, lungo sensuali tubi doppi, talvolta circonflesso, sotto strepi lavandini strozzati, e gli contempla sbocchi cromatici e fa sue le quintessenze gastrointestinali. Sotto il segno di strani suoni, il guerriero oltrepassa nuovi confini, scandaglia orizzonti, fuori, filtrato in un tempo senza tempo, immolato alla presenza dove tutto sarà e tutto è già stato nulla. Strenue figura scarna nel suo pallore, in controluce, oblunga creatura, più grande e più piccola di se stessa al tempo stesso nel respiro del vento, in agguato, allerta, in cerca di nuove esperienze, all'interno di un cielo notturno, catalessi, catalessi. Ho scritto, abbiamo scritto, egli forse anche ha detto che come un condannato a morte sul patibolo delle mie notti bianche ha inghiottito l'Apocalisse, versi scalfiti con polvere di stelle, il fiume là fuori scorre selvaggio come le strofe assurde della mia mente. La volta celeste s'allunga e si spegne. Su e giù, qua e là e su e giù, racconta ancora le sue vecchie storie, ma nulla ha avuto un senso quando ancora con i